Tenevano pigiamosciolest Appena era avuta funesta ZAC! Una cotto all'ato Come fai a sapere tutte stie cose? La calosicchio E ti rifare parola Lei era cattiva sempre Faceva sempre le cose che dovevo fare io Prima è meglio di me E vostra figlia è brava così Tutte le altre materie Ma non è la storia Fate dopo dei scissi Lila! Mi ha già fatto i cali Mi ha già fatto i soldi Pensai a Rione come a una voragine Dalla quale era illusorio tentare di uscire Vuolimmi resta sempre così? O vuolimmi gagnare? Lin È difficile Non per te Non ci fermi nessuno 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 これ c'è